arrivata la notizia, mon pensiero si era diffuso nel paese. A dettare una catastrofe. La fleur de ma vie, c'est toujours mon ami. Mon père c'est parti, la guerre c'est finie. Parole che io appuntavo un po' qui, un po' là, perché anche lui ormai si esprimeva con l'alfabeto di Barba Irarat, salutando con inchini cavalletti e zanzare che erano venute, diceva lui, a appoggiare la corolla di re sui cappelli. Mon Dieu, ripeteva, merci pour la victoire. Quale vittoria? Aveva lo sguardo nel vuoto, si era perso dietro i fili invisibili della memoria e io non riconoscevo più che razza di uomo fosse. Se un marito che sognava di salutare la sposa in groppa a un cavallo addobbato per il trionfo, o un soldato che abbandonava la vita da eroe. Quel che seguì alla perdita del mulino fu un via vai di notizie che a stento riusciva a tenere a bada sulle carte e che finirono per confondersi nel suono dei tamburelli entrati in azione nell'accampamento di Gonzaga. Circolavano tante chiacchiere in quelle ore. Che il numero dei disertori era aumentato con il passare dei giorni, non c'era scampo, che bisognava mangiare il grano cotto perché le provviste di farina erano finite, che l'acqua scarseggiava nelle cisterne, che gli stradiotti minacciavano di ritirarsi fino a quando non avessero ricevuto le paghe arretrate. Montpensier continuava a guardare speranzoso le gole della cibita. E per la prima volta da quando la guerra era venuta a bussare alle porte di Attella, fu sfiorato dalla tentazione di scappare. Se lo avessi fatto, se avessi lasciato tutto com'era, le pergamene, le boccette d'inchiostro, non avrei mai scoperto la profezia di Barba Irarat. Non lo feci. Mi fermai al fianco di Montpensier che indicava con il braccio un puntino lontano all'orizzonte. La vedi anche tu, la Francia? Non conoscevo la Francia. Non ero mai uscito da Attella, se non per seguire mio padre che un giorno, di cui non ricordavo la data, mi aveva portato sotto la pianta di un fico, dove per la prima volta Fra Antonio da Bitonto si era messo a volare nel vento. Non c'è la Francia laggiù, gli rispose, solo una distesa di stoppie. Montpensier rimase deluso e non parlò più. A una certa ora del tramonto ci trovammo di fronte a un soldato avvolto in un mantello luccicante d'oro. Era lì in cima al torrione da solo, mentre i fanti aragonesi scorazzavano dentro Attella e tutti cercavano un nascondiglio dove salvarsi. Il chiarore era talmente accecante da non poter tenere gli occhi aperti. Montpensier si appoggiò al muretto e chiese a me di aguzzare la vista per capire se non fosse anche quello un miraggio dovuto alla febbre. Non lo era. Il soldato avanzò 2 passi verso di noi, gettò a terra il mantello che gli copriva la faccia. Si fece riconoscere. Era Gonzaga, François, arrivato fin lassù e risalendo il cunicolo che il barone di Persi aveva svelato ai nemici. Sorrideva, ma aveva le lacrime agli occhi e non portava altro che un pezzo di pane con sé. François mi ricorda che dobbiamo morire, disse Montpensier e lo abbracciò. Bastò quel gesto per capire che la guerra finiva per sempre, nel meno nobile dei duelli,
di fronte a un uomo disarmato che aveva lo stesso sangue di sua moglie. Montpensier accettò il pane e quando il cognato se ne andò lo divise a metà, una parte la diede a me e mi obbligò a mangiarla, l'altra andò a appoggiarla sull'altare di Santa Maria a Nive. Voleva essere un gesto di pace come era stato quello di François, non altro. E si accontentò di rompere il silenzio solo per chiedermi: in altri dì distruggerà il mondo per un solo peccatore. Poi decise di cancellare dalla mente tutto quello che stava accadendo e appena riprese a battere i denti per la febbre, consegnò qualche sprazzo di memoria alla pergamena. Era come se stesse sognando e i ricordi gli si sfilavano di bocca, senza un ordine. Le guerre vinte e perse, il matrimonio con Chiara, l'incoronazione che aspettava da anni. Io non sapevo come aiutarle. Di notte, se non riuscivo a prendere sonno, leggevo ad alta voce i fogli di fianco alla finestra. Volevo affidare le parole di Montpensier alla campagna, da dove arrivava il grido delle civette e il gracidare delle rane. Fosse stato un bravo indovino, non avrei scommesso sul ritorno a casa dei Franz, ma non era un indovino, piuttosto un sognatore, e nel ricopiare gli appunti mi capitava spesso di disegnare il volto di una ragazza, forse Maria di Fattà, forse Chiara Gonzaga, entrambe belle e irraggiungibili, entrambe rose cresciute in mezzo alle ortiche. Una mattina d'inverno, mentre i pescatori navigavano sulle acque del Mar Nero, Barba Yerarat aveva ricevuto la notizia che la sua anima aspettava da secoli. Di fronte a lui, sullo stipite della finestra esposta a occidente, si era fermato un uccello dalle penne bianche, una cresta dorata e due zampe lunghe come trampoli. Aveva le ali aperte e annunciava con la voce squillante di un bimbo che un discendente dei Machiavelli, in un tempo di là da venire, si sarebbe seduto a tavola con i potenti del mondo. Barba Yerarat lo aveva ascoltato senza battere ciglio, poi aveva convocato gli eredi per parlare un'ultima volta prima di morire. Quello sarebbe stato ricordato come il giorno della grande profezia, passata dai padri ai figli, dai figli ai figli dei figli, festeggiata fino a quando la tribù dei Machiavelli era vissuta nella casa di Manurià. E anche dopo, quando i discendenti avevano continuato ad aspettare Nibi o Albanelle alle finestre, sperando che ognuno di loro fosse il prescelto. Parlare con gli uccelli, dicevano gli anziani della famiglia, era un dono dell'Onnipotente, non un sortileggio per maghi.